Subì Danoesu è entrato nell'Olimpo dei siti migliori d'Italia assieme a Wikipedia, Emule e il blog di Beppe Grillo. Il riconoscimento per il sito internet realizzato da due ragazzi di Villanova Forru è arrivato dal quotidiano Sole 24 Ore che con la 10ª edizione di un premio nazionale ha eletto le migliori creazioni nella rete delle reti. Al concorso sono arrivati via web 600.000 voti da tutta Italia e i premi sono stati assegnati in base a questi numeri ma anche ad una giuria di qualità che nella categoria blog, che ha visto trionfare il sito di Beppe Grillo, ha assegnato una menzione speciale a Subì Danoesu. La motivazione: per essere diventato una vera piazza virtuale per i cittadini della sarda Villanova Forru. Giudizio rispettato dalla missione del blog della Marmilla che informa gli emigrati del paese sparsi nel mondo su quanto accade a Villanova Forru. Un sito nato quasi per gioco in una casa del centro storico dove un gruppo di amici si riuniva per vedere le partite di calcio. Puntuali arrivavano allora le telefonate degli emigrati per sapere le ultime novità sul paese natio. Allora i due giovani Franco Fares e Sergio Vacca hanno pensato di creare Subì Danoesu. In 2 anni sono oltre 100 gli emigrati dalla Francia e gli Stati Uniti a leggere e scrivere nel blog, che rappresenta uno spazio libero di discussione su internet anche per i cittadini del paese. Bell'esempio di volontariato per promuovere nel mondo il piccolo comune di 700 abitanti, premiato meritatamente dal Sole 24 Ore.